Parlami, ti ho invocato nelle notti serene, ho spaventato gli uccelli addormentati tra i silenziosi rami per chiamare te. Ho risvegliato i lupi montani, ho appreso le caverne a riecheggiare in vano, il nome tuo ha adorato tutto, rispose tre anni la tua voce, parlami. Ho errato sulla terra e non ho mai trovato a te l'uguale, parlami, ti ho cercato tra le stelle a vanire, ho contemplato il cielo inutilmente senza trovarti mai, parlami, guarda, i demoni a me attorno hanno pietà di me che non li temo e ho pietà per te soltanto, parlami, sdegnata se vuoi, ma parlami, dimmi. Non so che a casa, io ti sento una volta ancora.